Le mie canzoni parlavano di storie di cani con i capelli, di persone che avevano perso l'ombrello e non c'era l'amore di lui e di lei, che sono lontani e dicono torna qui da me. Ci sono tutte le vocine dei cori. No, queste cose nelle mie canzoni non c'erano perché i tipi come i lui e i lei con il loro amore io non li conoscevo bene. Allora preferivo parlare della mia situazione, delle cose che conoscevo bene, delle cose che poi erano le mie. Erano canzoni e sono giudicate ancora oggi canzoni strane, che parlano di gente strana, particolare, gente che si veste come capita, con il palto d'estate e con la giacchetta d'inverno. Ma non sono mica degli originali e non sono dei poveri, sono dei nullatenenti. e sono dei miei amici che le andavano a fare il bagno sulle stradone per andare all'inroscato. Era lì e l'amore lo colpì. E' il portaviscar del tennis E' il parlare per lui Rincorreva già da tempo Un bel sogno d'amore E' il portaviscar del tennis Il capoio a dueci debù Era il primo a me la via Perché l'era un parbo Secondo me le più belle canzoni di Enzo Iannacci sono state le prime, ne ha scritte tantissime di belle poi. Ma quelle che mi hanno toccato personalmente di più erano le sue prime canzoni milanesi che parlavano proprio della realtà di quegli anni. Dite se no Ghe tanti automobili Ghe tanti coluri Ghe tanti coluri Ghe pien de luce Ghe parvesse a Natale Ghe sura il ciel pien De bigliette mila Ghe bel Ghe il gadevesse Ghe sciuri Ghe il gorge Ghe con l'aridone va In dell'armadio Ghe una truta per i fiè Ghe legge in cade scola Ghe tu c'era da chi bisi Ghe ti un'altra vestina Ghe a te che delle combiscare Una volta sono andato a mangiare da Enzo e dice mamma c'è la pasta asciutta, no non c'è la pasta asciutta, Enzo non ti ho fatto la pasta asciutta, ma io voglio la pasta asciutta, non c'è la pasta asciutta, eravamo io la pupa sua fidanzata allora e sua mamma, a un certo punto si sente un rumore soffocato, dove è Enzo? Si sente andato in bagno credo io, anche io perché poi gli viene a parlare così a tutti, e invece era sceso a mangiare una pasta asciutta di sotto, al ristorante di sotto, è salito, fateci mangiare la pasta asciutta, lo mangiate di sotto. A Porta Romana, a Porta Vittoria, a Porta Vigentina, in piazza Napoli, in piazza Susa, in piazza Martini, che era al Mesiu, che tampinava, una bella amore, appena uscito, appena uscito, dal neurodelirio, a Butantan, a Butantan, a Butantan, a Butantan, la forza dell'amore, la forza dell'amore, la forza dell'amore, la forza dell'amore.